Oggi il problema primario per le piccole e medie imprese, tra le mille problematiche che hanno, è quello dell'energia. Il costo dell'energia, il nostro è un paese energivoro, ci sono due questioni, una interna e una geopolitica. Quella geopolitica viene risolta male perché noi prendevamo gas russo a basso costo, adesso prendiamo gas russo che triangolato da Algeria, Tunisia, altri paesi costa solo di più. E poi prendiamo gas americano che quando parte costa 1 e quando arriva costa 4. Questa è la disgrazia geopolitica. Poi c'è una vicenda interna. Eni ed Enel hanno fatto 20 miliardi di profitto in più negli ultimi 2 anni. E allora la mia domanda è questa: come mai il governo non chiede nulla di questi 20 miliardi di profitti in più che sono superiori alla legge finanziaria? C'è un manifesto per l'energia che abbiamo siglato io e Paolo Agnelli. Abbiamo siglato un manifesto per l'energia, ne parleremo il 3 dicembre a Roma e presenteremo questo piano al governo, dove c'è anche la Lega. Appoggiateci. Noi chiediamo che l'Eni e l'Enel mandino fuori una parte dei loro profitti affinché la piccola e media impresa venga aiutata di più, e anche un po' le bollette dei consumatori. Si chiama Manifesto per l'energia, l'abbiamo messo in campo e certamente se avremo e avrò più forza nel Veneto, avrò e avremo più forza anche in questo manifesto per l'energia.